Pronti? Via! Buona corsa a tutti! Complimenti, grandi ragazzi! Buona gara, buona passeggiata a tutti, divertitemi, grandissimi! Bellissima manifestazione, siete tantissimi! Grandi, grandi, grandi! Ci saranno le foto per tutti! Alla partenza, all'arrivo, durante il percorso, salutate perché vi faranno tantissime foto! Poi vi dimenticate sul blog, tutte le foto di questa manifestazione, salutate perché ci saranno foto per tutti! Salve ragazzi! Buona camminata, buona passeggiata a questa bellissima pinta di pioni, tra Vila e Cervini di Varese! Noi mi aspettiamo! Ci vediamo, mi aspettiamo tutti, bravissimi! Con un tavolese di storia a fine gara e poi con gli amici della Valganna, della propria Valganna con le salamelle! Bravissimi! Ringraziamo veramente tutti, tutti quanti! L'amministrazione comunale che ci concede questo bellissimo parco, la protezione civile, gli amici della Croce Rossa, grandissimi che salutiamo! Grazie!